Insegnare ma suonare la chitarra a bono per cantare canzoni di Gianni Pezzosi nei compleanni Accattarmi una bella macchina americana, viaggiare per tutto il paese senza fermarmi mai Queste erano le cose che volevo fare prima che finiva l'estate e tornare a casa Poi per la strada in cui c'era l'edro, che se ne stava tornando sul paese Allora mi venne in mente l'ultima cosa, prendere un ricordino Una bella collanazza e un aneggio Ma poi l'ammucciaio perché se mi mettevo mi ricordavo l'estate E mi sentivo depresso Sì, perché ormai stai finendo E devi andare tutta a lavorare E devi andare tutta a lavorare Grazie a tutti